È il professor Giovanni Civiltà, docente di italiano eletto nelle liste di Forza Italia e il presidente del nuovo Consiglio Comunale di Agrigento, eletto ieri nel corso della prima seduta, una votazione che ha visto il professor Civiltà raccogliere ben 15 voti sui 16 di maggioranza. Uno è stato nullo dal suo raggruppamento, che hanno così permesso la sua elezione al primo scrutinio e che la nostra emittente ha voluto seguire in diretta raccogliendo tanti consensi, fornendo il giusto servizio alla città. Si è trovata quindi la sintesi tra le diverse forze politiche del centrodestra. Oggi il centrodestra è compatto sulla provincia di Agrigento con uno schema che per certi aspetti ricalca quello del governo regionale, con Diventerà Bellissima, Forza Italia, il partito autonomista dell'onorevole Di Mauro e Fratelli d'Italia. Credo che la votazione sia stato un po' il risultato delle diverse posizioni politiche che si esprimono in provincia. Un centrodestra che tornerà ad essere sicuramente protagonista della prossima tornata elettorale. Abbiamo scelto come Forza Italia al secondo turno di appoggiare la candidatura di un agrigentino che ama profondamente questa città, la città di Agrigento. Quindi, oggi siamo orgogliosi di stare accanto al nostro sindaco, perché Franco Miccichè, il dottore Franco Miccichè deve essere il sindaco di tutti. Così come il consigliere Giovanni Civiltà, il presidente Giovanni Civiltà sarà il primus inter pares, sarà il presidente di tutti, al di là delle singole votazioni che sono state effettuate in aula. La seduta è iniziata presieduta dal consigliere Marco Vullo, il più votato in città, che ha gestito i 9 punti all'ordine del giorno, coadiuvato dal segretario generale dottor Michele Iacono. Tra il primo punto il giuramento dei neoconsiglieri, quindi l'esame delle condizioni di ineggibilità dalla carica di consigliere comunale, con nessuna rilevanza scaturita. All'inizio della seduta il sindaco Franco Miccichè ha voluto mangiare un mazzo di fiori per le donne presenti in aula, un gesto particolarmente gradito sia dalle interessate che dai presenti. Quindi si è proceduto all'elezione del vicepresidente, che sostituisce il presidente, ed è stata eletta Valentina Cirino, appartenente alla maggioranza, eletta nella lista Facciamo Squadra, Miccichè sindaco, con 328 preferenze. Io neofita della politica, tra l'altro doppia sorpresa, perché mi hanno nominato vicepresidente. Un ringraziamento particolare va ai consiglieri tutti che mi hanno dato fiducia, hanno riposto fiducia nei miei confronti e mi hanno dato la possibilità di ricoprire una carica molto prestigiosa. E poi in primis ringrazio i miei concittadini, con il loro consenso mi hanno dato la possibilità di essere qui oggi. Cercherò di fare tanto per Agrigento, ho intenzione di spendermi, io sono una docente e infatti il mio primo pensiero va alle istituzioni scolastiche, ai ragazzi, ai bambini. Ahimè il Covid ci ha dato la consapevolezza. Quella è oggi. L'esperienza anche del padre, di Andrea Cirino, Andrea che Cirino tutti conosciamo in città. Consigli adeguati. La seduta ha visto anche la presenza dell'ex sindaco Firetto nelle vesti di consigliere comunale di opposizione, che con gli altri consiglieri seduti nel lato destro dell'aula consiliare, una novità poiché solitamente sedevano nella parte opposta. L'opposizione compatta ha votato il suo candidato a presidente del Consiglio, dando la preferenza al consigliere comunale Pasquale Spatario, il più eletto nello schieramento con 715 voti, che ha preso i suoi 8 voti dell'opposizione nel corso dell'elezione a presidente del Consiglio. L'unità si è registrata anche sull'elezione di Margherita Bruccoleri, avvocato già presente nel precedente Consiglio comunale, eletta come vicepresidente vicaria del Consiglio, carica che solitamente spetta all'opposizione. Quindi dopo le elezioni della Commissione elettorale comunale, che ha visto l'elezione dei consiglieri La Felice di Fratelli d'Italia, Pietro Vitellaro della lista Buongiorno Agrigento e Angelo Vaccarella della lista Uniti per la Città, Miccichè sindaco, raccogliere ciascuno 8 voti. Quindi si è andati alla conclusione con il giuramento del sindaco Franco Miccichè e le sue dichiarazioni programmatiche. Che effetto fa sentirsi sindaco ufficialmente con la prima seduta del Consiglio Comunale? L'effetto è che sono emozionato, perché presiedere la seduta da sindaco non è la stessa cosa quando io sono stato seduto qua 5 anni fa come assessore.
molta emozione, contentezza, tutto sta filando in maniera egregia, bene o male stiamo rispettando anche il distanziamento quasi, certo il periodo non è l'ideale per poter congratularsi, per potersi abbracciare, però è vero che tutto sommato l'atmosfera è distesa. Il dato politico è che Giovanni Civiltà è stato eletto, insomma la maggioranza ha retto a prima votazione. Sì, ma penso che sia stata premiata anche la persona, Giovanni è una persona per bene, Giovanni Incampo è una persona colta, istruita e sa anche tenere sicuramente, saprà anche tenere sicuramente questo consiglio, lui peraltro è esperiente. Quindi penso che tutto sommato sia stata una elezione saggia.